Route 2014 è un calendario, ok. Route 2014 è un punto di partenza, ok. Route 2014 racconta di libertà e di moto, ok. Ma Route 2014 è anche una strada nuova e grande, una strada aperta per aiutare chi nel proprio viaggio è costretto a fermarsi, oppure per chi fa fatica a partire. Route 2014 è in edicola al costo di 7,90 €. È un'iniziativa Media Friends.